Di Umberto Saba, La cappella chiusa Par da secoli chiusa. Alla sua porta, fra le dita il rosario, siede il mendico, cieco e solitario. Chiusa è per sempre. Gente morta quanta vi entrò, con dietro ardente cera e vano dolore. L'erba cresce sotto i gradini, alimentava un nero muschio l'umidità nelle sue crepe. Altro il suo cimitero non è che un prato. Questo né custode vigila né la cancellata serra. Chi gli si appressa ode fanciulli guerra fingere e paci rotte da improvvisi inseguimenti. Fra le sue compagne e le tombe ripete i nuziali riti d'un tempo. La bambina ignara. Bruca una capra, l'erba corta e rara. Ed io sosto, ed un poco anche qui siedo, e guardo quei fanciulli nuovi, l'antico gioco, quelli che a me nel gioco si rivelano come la figura dell'uomo, in pochi segni di carbone su un muro. Eterni veri. Ecco, qui tutto con i miei pensieri è fraterno. Ogni aspetto un nuovo lato del mio spirito ad ombra. D'all'erta amica della mia infanzia, all'ombra della chiusa cappella, scorgo il cielo pallido azzurro, con le prime stelle, l'alpi lontane, i colli, la città che sui colli si estese, che di borghi s'arricchisce e di enormi navi, onde tutti suonano i cantieri, navi per mari, per porti remoti, a chi li vide, non li vide mai, sempre noti ed ignoti. Ed anche tu, che della morte è assai tempo, vivevi, forse un giorno in vano cercherò. Qui, disutile rovina, una scuola, tra poco, un'officina, altro, su quelle tombe sorgerà. Così, sempre al suo ieri, spera l'uomo migliore il suo domani, benché una voce gli dica domani, si soffrirà, come soffrimmo ieri.